E tu, Julien, vuoi prendere quest'uomo come tuo legittimo sposo per amarlo, onorarlo ogni giorno della tua vita, nella gioia e nel dolore, in ricchezza e in povertà, in salute e malattia, finché morte non vi separi? Lo voglio. Mitch, ripeti dopo di me. Con questo anello io ti sposo. Con questo anello io ti sposo. Vi siete scambiati gli anelli. Vi siete scambiati le promesse. Grazie al potere che mi è stato conferito dall'ordine di questo Stato, davanti a Dio e a questi testimoni, io vi dichiaro marito e moglie. Prima di tutto un grazie ai genitori di Julien per aver organizzato questa festa. Poi vorrei ringraziare mio padre, che non è potuto venire. Mi ha sempre detto che se mi fossi fatto incastrare da una donna che conoscevo da meno di un anno, mi avrebbe fatto rinchiudere, ma dopo che avrà conosciuto Julien credo che cambierà idea. Poi devo ringraziare il mio furgone per essersi rotto proprio quella sera, in modo che potessi prendere l'autobus ed incontrare Julien. E infine voglio ringraziare mia moglie per aver incatenato il mio cuore e aver buttato via la chiave. Salute. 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 Sei sicura di volerlo fare? Sì, mamma, sono sicura. Ok, però stai attenta e voglio che torni in tempo per il mio compleanno. Ci vediamo tra 2 settimane. Va bene, ciao. Tesoro. Ciao. Ti ordino di portarmi via da qui. Sì, madame. I'm by your side, baby, it's heaven. I promise you, you're never alone anymore. All right, won't let you go. I can't get enough, girl. You can't escape. L-O-V-E, love, girl. We got it made. You're never alone anymore. Oh, never. Finalmente liberi! Ehi, Mitch! 2 settimane, tutte per noi. Esatto. Possiamo fare tutto quello che vogliamo. Come l'hai trovato questo posto? Ci sono venuto a caccia con mio padre, l'anno scorso. E non c'è l'acqua corrente? No. Niente TV? No. Niente elettricità, internet, telefono? Se vuoi possiamo restarci di più. Ma come ci siamo finiti in questo posto? Oh, Mitch, fammi vivere un'avventura. Non ne posso più di queste stronzate da country club. Piantala, io non parlo in questo modo. Oh, Mitch, adoro il tuo spirito di avventura. E va bene. Comunque 2 settimane saranno più che sufficienti. O magari 3. Facciamo 3. Ho detto 2. Però i tuoi occhi brillano Mitch, solo all'idea di restare un'altra settimana. 2 settimane, non un giorno di più. Siamo. Tutti a bordo? Sei sicuro che non affondi? La barca. Andiamo.
È una corazzata. Lo sai che non permetterei che ti succedesse qualcosa. Mio padre ci portava sempre in posti come questo quando eravamo piccoli. Ovunque andassimo trovava un bosco dove portarci a giocare. Io e i miei fratelli facevamo finta di essere un gruppo di evasi, appena scappati di prigione. Io mi sarei persa subito. Era proprio quello il bello. Devo chiamare mia madre, sarà già in pensiero. Ok. Che c'è, amore? Non avevi detto che qui i cellulari prendevano? Così mi ha detto quel tizio. Invece no. Vuoi andartene? No, non rinuncio alla mia avventura. Bene. Però tua madre si preoccuperà. E neanche poco. Cosa sono quelli? È una vecchia tradizione. I cacciatori segnano quante notti hanno passato qui e quanti animali hanno ucciso. Siamo stati qui, torneremo il prossimo anno, senior e junior, 1982. Poetico. Forse dovrei dare una sistemata. Non ti piace così? Sì che mi piace. Rustico. Già. Seguiamo la tradizione? Perché no? Scarico il furgone prima che faccia buio. Oh! Mi sono fatta male. Ehi, tutto bene? No, ho battuto il piede. Va meglio? No. E adesso? No. No? Non è passato. Voglio passare il resto della mia vita con te. Puntuale come un orologio. Buongiorno, dormigliona. Ciao. Oggi sono 2 giorni che siamo sposati. Come festeggiamo? Con una splendida colazione a letto. Colazione a letto. Chiamo il servizio in camera. Ehi, amore, gocciola ancora? Sì. Adesso? Ancora! Adesso? Ancora! Mitch! Sì? Stai cercando di aggiustarlo o stai facendo degli altri buchi? Che fai? Mi prendi in giro? Raccontami una storia. Meglio di no, amore. Tutte quelle che conosco fanno paura. Guarda che io sono coraggiosa. E se lo chiamassimo Jack? Jack? Sì. Sì, o magari Hugh, il piccolo Yui. Ne abbiamo già parlato, Mitch. Anch'io voglio un figlio, ma non subito.
Lo so, stavo solo pensando al futuro. Questa è la prima volta che prendo una decisione completamente di testa mia. Dice che avrei dovuto finire gli studi. Sì, mia piccola Picasso. Spero che i nostri figli ereditino i tuoi geni. Mitch! Dico sul serio, tu sei una persona speciale, davvero. Immagina un universo parallelo, dove io, solo per rendere felice mia madre, studio per diventare veterinaria e decido di sposare Anthony. Mister soldi assicurati. Ehi, mister gelosia, io ho scelto te. Lui non ti avrebbe mai portato in un posto come questo. E non mi avrebbe fatto vivere questa meravigliosa avventura. Allora, cosa aspetti? Raccontami una bella storia. D'accordo. Una coppia di sposini va a passare la luna di miele in una casa nel bosco. E mentre è davanti al fuoco viene assalita da un maniaco sessuale. Oh, non mi piace questa storia. Voglio che mi racconti quella del principe che salva la sua promessa sposa e che finisce con Epissero per sempre felici e contenti. Perché non vieni? L'acqua è ghiacciata. Ghiacciata? Sai una cosa? Credo che sia ora di fare il bagno. No, non voglio fare il bagno. Tanto è inutile che scappi. Piattala! Mitch! L'acqua non è ghiacciata. Mitch, no, non voglio fare il bagno. Sono sicuro che ti piacerà. Ho detto che non voglio entrare in acqua, per favore, adesso basta. Mettimi giù. Mitch, per favore. Ma qual è il problema? È che mi sono truccata e mi colerebbe il rimmel. Come vuoi, allora. Stenditi sul materassino. Ecco. Non ti preoccupare, così non ti bagni. Ho ancorato il materassino, non può allontanarsi. Cerca di rilassarti. Thank you.
da sola! Perché te la prendi con me? Non è colpa mia se il materassino è affondato! Io non so nuotare. Non sai nuotare? Non hai mai imparato? Ho paura dell'acqua. Julien, ma perché hai lasciato che ti portassi qui? Ho pensato che tu avresti potuto aiutarmi a superarla. Non immaginavo che mi lasciassi da sola. Perché non me l'hai detto subito? Non lo so. Mi dispiace, scusa. Ok. Perdonami. Non lo sapevo. Dopo aver fatto l'amore ti addormenti sempre. Mi dispiace, non lo faccio apposta. Mitch. Sì, amore. Tu mi ameresti ancora se mi tingessi i capelli? Certo, tesoro. E se mi rapassi a zero? Sì, ti amerei lo stesso, ma mi piaci come sei. E se invece ingrassassi? Stai pensando di cambiare look? Senti, amore, a me piaci così, ma se vuoi cambiare va bene lo stesso. Lascia stare. Mi piace il profumo della tua pelle. Vorrei metterlo in una bottiglia per portarlo con me ovunque vada. Ne basterebbe poco per averti sempre accanto. Sarebbe bellissimo. Ciao, Mitch. Ciao, amore. Mi fai provare? Sì, certo. Allora... devi impugnarla qui e tenere il dito sul filo. Con questa mano giri il mulinello. La direzione gliela dai spingendo con l'indice sulla canna. Niente male, pensavo peggio. Ora riavvolgi velocemente. Bravo. Hai una cassetta di metallo che tieni sempre chiusa a chiave. Già. A che ti serve? È per sicurezza. Ma di che cosa hai paura? Qui ci siamo solo noi. Non si sa mai, Jules. Che ci tieni dentro? Le chiavi del furgone, cose del genere. Niente di importante. Niente di importante. Ho capito, ti ho soltanto chiesto una cosa. Beh, smettila di fare domande. Io non ti rompo per tutti i trucchi che ti sei portata. Insomma, perché devi farti bella qua giù? Ehi, Jules, vieni fuori un secondo, voglio farti vedere una cosa. Mi hai costruito un cavalletto. Così puoi lavorare. Insomma, dipingere. Scusami per prima. Senti, tu mi ami ancora? Stavo pensando che forse oggi potremmo fare un salto in città, comprare un giornale, mangiare in un ristorante, fare qualche telefonata. Credevo ti piacesse l'avventura. Sì, certo. Ma tu non sei curioso di sapere che cosa è successo nel mondo? No, per niente. E poi voglio chiamare mia madre, sarà molto preoccupata. È più di un'ora di viaggio, Julienne. Lo so, ma in fondo cos'è un'ora? Il tempo qui si è praticamente fermato.
mai. Ecco fatto, è a posto. Che succede al povero animale che ci capita? Sai, gli animali più piccoli praticamente muoiono sul colpo. Julien? Julien! Stai bene? Sì, sto bene, ma tu non ti devi allontanare. Piano, mi stai facendo male! Non dovremmo cominciare a pensare di tornare a casa? Cosa? Sono 10 giorni che siamo qui. Avevamo detto 2 settimane. Lo so, e sono stata benissimo. Ma non vedo l'ora di tornare per cominciare a vivere la nostra vita insieme. La nostra vita insieme? Perché questa che cos'è? E il fatto è che non sono mai stata più di 2 giorni senza sentire mia madre. Stai tranquilla, non scapperà. Insomma, guardati intorno, Julien. Qui c'è tutto. Ci siamo noi, e questa è la nostra vita insieme. È da qui che dobbiamo cominciare, da te e me. Io voglio tornare a casa. Adoro vivere a contatto con la natura, dico sul serio. Ma voglio tornare a casa. Andiamocene. No. Che significa no? Significa no, Julien, no. Allora non hai capito, ho detto che voglio tornare. Questa è la nostra luna di miele. Non possiamo andarcene prima che sia finita. Se partiamo subito saremo a casa prima di Julien. Mezzanotte. Julien. E non credo proprio che troveremo. Julien, non ce ne andiamo. Qual è il problema? Qual è il problema? Il problema è che ce ne andremo solo quando tutti e due saremo d'accordo. Stamattina sei di cattivo umore, non importa, ti passerà. Ma non rovinarmi la vacanza perché ti manca quell'idiota di tua madre. Vaffanculo! Avevi detto che il cellulare avrebbe funzionato quel e non è vero. Mi aveva assicurato che c'era campo, dove non che c'è avrebbe cazzo funzionato. Di niente, io voglio che tornare a casa. Che cosa avrei dovuto fare, Julien? Venire a controllare di persona? Sì, forse è questo che voleva dovuto. La principessa? Questo posto ti fa male, Mitch. Non ti eri mai comportato in questo modo. Che succede? Te lo dico io che succede, Julien, che tu sei mia moglie adesso e io sono tuo marito. E io non mi faccio mettere sotto come quei coglioni dei tuoi ex fidanzati. Quindi se io non me ne vado, non te ne vai neanche tu. Vado a controllare la trappola. Julien, scusami se mi sono arrabbiato. Non dovevo urlare in quel modo. Non succederà più, te lo prometto. Va bene? Se solo sapessi quanto ti amo. Jules, svegliati, vieni a vedere. C'è un uccello impazzito. Sono 2 ore che atterra sempre nello stesso punto. Gli si è bloccata qualche rotella.
Hai visto l'altra scatola delle mie pillole? Quali pillole? Le pillole, insomma, quelle. No, non le trovi? Dimmi la verità, Mitch. Le hai prese tu, vero? Perché avrei dovuto farlo? Vaffanculo! Ehi, amore, calmati! Non dirmi cosa devo fare! Ma si può sapere che ti prende? Mitch, noi dobbiamo andarcene da qui. Pensavo che ne avessimo già parlato. E che cosa abbiamo deciso, Mitch? Che tu dai gli ordini e io obbedisco? No, che saremmo rimasti 2 settimane. Ma io ho perso le pillole. E allora? Che cosa cambia? Sai a che servono quelle pillole? Certo che lo so, ma non capisco qual è il problema. Che cosa potrebbe succedere? Potrei rimanere incinta, Mitch. Non è così difficile arrivarci. Beh, ora siamo sposati, Julianne. Possiamo permetterci di avere un figlio. Eravamo d'accordo di mettere su famiglia un giorno. Un giorno? Anch'io voglio avere dei figli, ma un giorno, non ora. Ma tu non puoi pianificare ogni momento della tua vita. Devi lasciare che le cose succedano. Dove l'hai letto, nei cioccolatini? No. Ma se avessimo dato retta a te, Julianne, a quest'ora saremmo a casa a fare le solite stronzate che facciamo ogni giorno. E se avessi dato retta a tua madre, saresti una veterinaria e non saremmo sposati. Se invece dessi retta a me, quando comincerai a dare retta a me? Ma di cosa stai parlando? Quando ti fa comodo non capisci mai quello che dico, no, vero? No, io ti capisco. Eppure sei una ragazza sveglia, io parlo una lingua che dovresti comprendere, giusto? Forse se la smettessi di fare sempre di testa tua e ascoltassi ti quello che ti dico... Mitch. Tu sei mia moglie! Non credi che dovresti capirmi quando ti parlo? Come faccio a fidarmi se neanche mi ascolti? Ok, ti ascolto. Bene. Perché noi da qui non ce ne andiamo! Com'era l'acqua? Bene. Ehi, che ne diresti di pescare insieme domani? Come vuoi. Ti insegnerò il mio lancio speciale.
alla grande, direi. Però stai attenta. Non hai il giubbotto di salvataggio. Non ti preoccupare. Merda. Cos'è questa roba? Ridammelo. Questo l'ho fatto io. Dove l'hai preso? L'Evergreen. È il locale dove andavo con Anthony. Lo so. La sera che ci siamo conosciuti alla fermata, in realtà mi stavi seguendo. Non stavi affatto aspettando l'autobus, vero? E quando sono scesa, che hai fatto? Hai preso l'autobus che tornava indietro? È così. E che cosa avrei dovuto fare? Venire da te e dirti: ehi, ti stavo seguendo, ci beviamo qualcosa? Sì. Almeno avresti detto la verità. Tu sei carina, Julianne. Non passi inosservata, non è strano che ti abbia notato. Sì, ti avevo visto un paio di volte. Allora, Mitch, da quanto tempo stavi seguendo la tua preda? Seguendo la preda? Ma che stai dicendo? Che altro c'è lì dentro? Mitch, sono passate 2 settimane. Io me ne vado, dammi le chiavi. Senti, mi dispiace, Julianne. Non avrei dovuto lasciarti da sola sull'isola. Lo so che hai paura e che avevo bisogno di stare un po' da sola. Non è perché mi hai lasciato da sola. Restiamo ancora un po', ti prego. No. Se continuiamo così, il nostro matrimonio è destinato a finire. Forse le cose andranno meglio dopo che saremo tornati. Perché dovrebbero andare meglio? Perché avrai più scuse per starmi lontano? Delle scuse per starti lontano? Beh, esci sempre con i tuoi amici. E io non so mai dove diavolo sei. I miei amici non sono scuse, sono i miei amici. Sono solo snob da country club. E tu sei un ragazzino insicuro. Chiudi quella bocca. Julianne, chiudi quella bocca del cazzo. Di che hai paura? Hai paura che vada a qualche festa e che incontri qualcuno più sveglio di te? Stai zitta, Julianne. Magari anche un po' più ricco. È meglio che stai zitta, Julianne. È più bello. Julianne! Ah! Non mettermi le mani addosso. Tu sei solo una bambina viziata che adesso vuole tornare a casa dalla mammina. Ah? Avevi detto che ti eri rotta di quella vita. Che volevi fare qualcosa di diverso. E lo sto facendo. Stronzate! Non hai mai fatto niente da sola in vita tua. Hai sempre avuto tua madre che ti proteggeva. E sai una cosa? Tu sei identica a lei. Tutto deve girarti intorno. Mi sorprende che tuo padre abbia resistito tanto. Il tuo ha fatto di meglio? Perché non è venuto al matrimonio, eh? Di' la verità, Mitch. Non sarà perché ti vergogni di lui? Jules, non rivoltare la frittata. Hai e capito? E tu non chiamarmi Jules? Perché no? Perché mi ci chiamava Anthony, contento? Fottitelo! Oh, l'ho fatto un mucchio di volte, Mitch. E lui non si è mai addormentato dopo. Falla finita, stronza, io Mitch, ti ammazzo! Dammi la chiave, dammi non la chiave! Non ti andare mai più a toccare questa chiave! Thank you.
Julien! Julien, il sole sta per tramontare! Julien, amore, mi dispiace di essermi arrabbiato. Non succederà più. Ma tu non vorrai trovarti qui da sola quando farà buio. Julien! Julien, mi senti? Eccoti finalmente. Grazie a Dio mi hai trovato. Mi dispiace. Julien, mi dispiace tanto. Anche a me, tesoro. Ho avuto tanta paura. Non perderò più la testa in quel modo. Te lo prometto. Ma tu non lasci... Non perderò più la testa in quel modo. Te lo prometto. Ma tu non lasciarmi, ok? Non devi scappare. Andiamo a casa, amore. Thank you.
Buongiorno. Dov'è la barca? Cosa hai detto? Dov'è finita la barca? Non lo so. Deve essere affondata. Non ti preoccupare, Jules. Io so nuotare. Andiamo! Sì! Forza! Forza! Abboccano? Ancora niente. Beh, se prendi qualcosa chiamami, ok? Io esco per un po'. Dove vai? Devo fare una cosa. Mitch. Niente. Thank you.
un orologio. Atto di proprietà. Mitchell Wallen Senior. Siamo stati qui, torneremo il prossimo anno. Senior e Junior. Fare stronzate, Julien. Perché il furgone non parte? Aggiustalo. Aggiusta il furgone, cazzo! Thank you.
Sapevo che avresti cercato di scappare. Ti stavi comportando in modo strano. Troppo strano. Quante volte ancora dovrò salvarti? Vuoi affogare? È questo che vuoi, affogare? Immagino che tu abbia visto l'atto di proprietà. Quindi ora sai chi è sepolto nel bosco. Volevi tanto conoscere mio padre. Beh, laggiù. Sono felice di potergli stare vicino. Lui adorava questo posto. Ti sarebbe piaciuto, Julien? Mi somigliava molto. È stato un incidente. Davvero. Gli incidenti di caccia capitano spesso. Lui mi diceva sempre di trovarmi una ragazza giusta. E di sposarmela. Diceva, non sarai un vero uomo finché non avrai una famiglia tutta tua. Adesso sarebbe fiero di me. Tu non hai idea di quanto sia difficile rendere fiero un uomo morto. Volevo aspettare che ti abituassi a questo posto prima di dirtelo, ma hai scoperto da sola che la casa è mia. E visto che siamo sposati, significa che in parte è anche tua. Non sei contenta, amore? Non è molto più bella di quella che ci ha comprato il tuo patrigno? Siamo qui da soli. Abbiamo da mangiare, abbiamo l'acqua, abbiamo un riparo, un cazzo di panorama da sogno. Cos'altro si può chiedere alla vita, eh? E tu cerchi ancora di scappare? Non ti capisco, Jules. Io voglio... voglio solo proteggerti. Proteggerti da te stessa. Per un po', finché non starai meglio. E comunque, Julien, questo posto è davvero una merda. Se solo tua madre lo vedesse. Guarda che casino! Che cazzo ti prende? La casa del tuo patrigno la terresti molto meglio, vero? Dimmi la verità, Julien. Scommetto... che stai pensando che io ti stia punendo? È così, vero? Beh, ti sbagli, io sto solo cercando di insegnarti a vivere. Tutto qui, guarda. Lo vedi questo? Lo vedi?
$12.95 per un fattuto tubetto di tempera! Eh? Perché sono le cose costose ti rendono felice? Julien! Metti tutto a posto! Ciao tesoro, sto preparando la cena. Non ti aspettare niente di speciale, insomma, ho soltanto riciclato un po' di avanzi. Sai, oggi non sono potuta andare al supermercato. Oh, ma non dovrei lamentarmi, non voglio essere una di quelle mogli rompiscatole. Comunque, tu come stai? Che stavi facendo? Eh? Mi serve un fiammifero. Cristo santo, Julien. Grazie. Sono preoccupato per te, Julien. Questa situazione non piace neanche a me, lo sai. Quando la smetterai di buttarti in acqua... Ma di che diavolo stai parlando, Mitch? Sono incatenata a un fottutissimo albero. Non ci arrivo nemmeno all'acqua. Sei tu che mi costringi a comportarmi in questo modo. Oh? Io mi sono affezionato troppo a te, Jules, e questo non mi piace, ma purtroppo non posso farci niente. Io non sono niente senza di te. Non volevo che le cose andassero così, te lo assicuro, ma vedrai che ce la faremo. Credimi. E prima di quanto pensi, fidati di me. Oggi mia madre compie gli anni. Dovevo tornare per il suo compleanno, gliel'avevo promesso. Sai, prima o poi i miei manderanno qualcuno a cercarci. Che gli racconterai quando mi troveranno incatenata, Mitch? I tuoi non sanno dove siamo. E non passano molti turisti da queste parti. Forse ti conviene cominciare ad abituarti. Scommetto che tu lo sapevi, vero? Visto che nessuno ha idea di dove siamo, sapevi che non possono cercarci. E scommetto che sapevi anche che i cellulari qui non prendono. Sapevi che non so nuotare. Sapevi che l'acqua mi spaventa a morte. Così, Mitch. Io credo di sì. Credo che tu le sapessi, tutte queste cose. Pensa quello che vuoi, Julien.
Dimmi la verità, Mitch. Da quando mi conosci, c'è almeno una cosa che mi hai detto che non sia una fottuta bugia. Io ti amo. E ti amerò sempre, questa non è una bugia. Lasciami andare. Amarmi non significa solo amare il modo in cui ti faccio sentire. Per tutta la mia vita ho avuto ragazzi a cui piacevo solo per il mio aspetto. Nessuno di loro mi ha mai capito. Nessuno ha cercato di capire com'ero veramente. Nessuno tranne te. Pensavo che tu fossi diverso. Pensavo che fossi migliore di loro. Tu sei convinto di amarmi, Mitch. Ma non è affatto così. Mitch, Mitch, per favore. Per favore, lasciami andare. Ti prego, per favore. No. No! Davanti a quell'altare. E davanti a tutti hai detto... Nella gioia e nel dolore, in ricchezza e in povertà. Hai pronunciato tu quelle parole, Julien. Ora non puoi andartene soltanto perché le cose vanno male. Ma io non sapevo che tu... E che mi dici del bambino? Del bambino che volevamo avere. Potremmo farlo crescere qui. Insomma, questo posto sarebbe perfetto. Potremmo proteggerlo dalle crudeltà del mondo. Ma dobbiamo smettere di litigare, perché non si può crescere un bambino dove regna l'odio e il rancore. Julien! Nessuno ti ha amato come ti amo io! Julien. Stammi lontano. Vai via. Vai via.
Che c'è? Stavo cercando di accendere la stufa e i fiammiferi. Ma che cazzo hai fatto? Mi dispiace, volevo accendere la stufa. Non abbiamo altri fiammiferi. No, non abbiamo altri fiammiferi. Mi dispiace. E adesso che cavolo ci inventiamo? Eh? Come la accendiamo il fuoco? Non lo so. Tu sei molto furba, Julienne. Ora dovrò lasciarti sola per andare in città. Sai una cosa? Fottiti. Io non vado da nessuna parte. Ok. Tu non muoverti. Ok. Thank you.
Hai fatto presto? Ho acceso una sigaretta con l'accendino del furgone. Se ne teniamo una sempre accesa, non ci servono i fiammiferi. Certo. Se accendi il fuoco, preparo la cena. Come vuoi. Che c'è? Ah, comunque il furgone si è rotto. Mitch, aspetta! Il furgone si è rotto. Sì. Ma non preoccuparti, possiamo farne a meno. Ma se succedesse qualcosa a uno di noi due? Non succederà niente. Ho detto se, Mitch. Insomma, tu da solo te la caveresti, ma se succedesse qualcosa a te? Non succederà niente. Si può andare a piedi? Non lo so, non credo. È quasi spenta, preparo la legna per il fuoco. Aspetta, ci penso io alla legna. Tu intanto vai ad accendere un'altra sigaretta. Ok. L'isola, vero? Come hai fatto? Non è vero, mi lo sapevo! Credi di essere più furbo di me? Eh? È questo che pensi? Beh, ti sbagli! Non riuscirai mai a lasciare quest'isola! Maledetto bastardo, ti odio! Non ti permetto di parlarmi così!
Fallo. Fallo, Julien. Fallo. Sarai tu a farlo, Mitch. Non io. Non ce la farai mai da sola. Addio, Mitch. These swollen faces appear below, from cold dark places I'm scared to go.
They have no secrets, they tell no lies. They trade in weakness, I've seen their eyes.